Pronti? 1, 2, 3. È buono il segnale con Biscuit del Nord che si avvantaggia ma sbaglia. E così in testa cerca di sfilare Zaira dei Veltri, ma all'esterno c'è Bob Logan che attacca. Poi Unicum RL, partita bene Annie Pan intanto, che si profila già sui primi. Dopo 200 metri di gara, la penalizzata Annie Pan va sulla testa della corsa, che vede Bob Logan passare in vantaggio. Annie Pan insiste nella sua azione, riceve strada dal nuovo leader Bob Logan, che ha superato Zaira dei Veltri. Annie Pan dunque in vantaggio dopo i primi 400 metri in 33, con spesa naturalmente notevole per lei che rendeva un nastro. Quarta posizione in corda per Unicum RL, poi via via tutti gli altri e cavalli che sono ora sulla retta delle scuderie, con Annie Pan che sfilata in vantaggio, completa gli 800 metri iniziali in 1:1. Seconda posizione per Bob Logan, poi Zaira dei Veltri, Unicum RL. A largo è rimasto invece Brufenoil. Se ne va il chilometro iniziale, tarato dallo start 1:16,4. Passaggio davanti alle tribune con Annie Pan che guida con un paio di lunghezze abbondanti su Bob Logan, quindi Zaira dei Veltri, ancora Unicum RL, all'esterno sono Brufenoil e Biscuit del Nord rimesso, che tenta di progredire ora in terza ruota. Intanto Annie Pan ha preso ulteriore margine di vantaggio a 600 dalla conclusione, sono 4 le lunghezze nei confronti di Bob Logan. Un poco più di 500 metri alla conclusione, Annie Pan lanciata in avanti, Bob Logan in seconda posizione che cerca di inseguire. Poi Unicum RL che ha scavalcato Zaira dei Veltri. Sulla curva conclusiva Annie Pan in vantaggio, diminuito però il suo vantaggio su Bob Logan che cerca di avvicinarla al completamento della piegata. C'è anche Biscuit del Nord che dopo grande inseguimento si riporta sui primi. L'errore di Bob Logan, mentre Annie Pan numero 9, ha ancora Bob buon margine di Logan, vantaggio nonostante il calo finale. Viene a concludere vincitrice Annie Pan, secondo posto per un valoroso Biscuit del Nord che conquista, dopo l'errore iniziale che lo aveva fatto sfilare in ultima posizione, conquista un ottimo secondo posto. Andiamo a rivedere l'errore invece di Bob Logan all'ingresso in retta d'arrivo. Annie Pan stanca, provata nel finale, ma ne aveva anche ben donde perché aveva speso per portarsi al comando. Vediamo la bella azione finale invece di Biscuit del Nord che conquista il secondo posto, mentre per il terzo finisce bene Zastavadaghi che batte gli avversari. Nell'ordine sono Buongiorno Dippa e Unicum RL. Vittoria quindi per Annie Pan, Filippo Monti in sediolo per conto di Francesco Virzì, naturalmente proprietario Filippo Monti.